La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccatore farbendole a capelli dal capo che li avea di retro guasto. Poi cominciò. Tu vuo ch'io rinovelli, disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimare vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né perché modo venuto secco aggiù. Ma Fiorentino, mi sembri veramente, quant'io todo. Tu devi sapere che io fui Conte Ugolino. Buongiorno. Grazie.